Ciao bambini e bambine e benvenuti in un nuovo video. Benvenuti con me che oggi parliamo parte 4 dello Snake Club. Allora, ricordate gli ultimi episodi, guardateli tutti i video precedenti. Questo è l'ultimo capitolo. Mi raccomando, seguitemi veramente tanti. Mi raccomando, iscrivetevi al canale. Iscrivetevi al canale. Iscrivetevi. Allora, oggi parliamo dei comportamenti. Facciamo i comportamenti. Allora, i comportamenti di loro, il capitolo del video, sinceramente un po' ci stanno che loro sono dei litigi, però vabbè, comunque anche se non è giusto se un gruppo decide uno e decide l'altro, però il gruppo rimane per sicurezza. Ma io dico, se io faccio gruppo, ecco, se io faccio questo gruppo, che faccio? Lo tengo o lo sciolgo? No, io andrò avanti fino alla fine, perché non si può creare un gruppo e poi dico no, perché non ho più voglia di fare questo gruppo. E no, io sono qui per fare i video, per registrare, fare hype. E loro cosa fanno? Fanno un gruppo, sì, ma fanno anche loro dei video. Loro fanno dei video, fanno scherzi. Comunque, se voglio dire la mia questa, io dico no, ascoltate, meglio che lo Snake Club continuano a fare video, devono continuare a fare hype, perché senza fare video e senza dire niente loro comunque non possono comunque fare i video e registrare. Meglio che tutti i giorni prendono la telecamera e fanno un video e dicono oh guarda, oggi ho voglia di fare questo video perché ho voglia di fare un video come tutti i giorni. Guarda, io che sto registrando questo video per raccontarvi dello Snake Club. Vabbè, comunque questo era il capitolo finale. Comunque attivate la campanella e seguitemi veramente tanti, condividete e attivate la campanella, iscrivetevi al canale e ci vediamo domani. Ciao.